Io mi sento sana e forte. Io ho tutto quello di cui ho bisogno per affrontare la vita. Riesco ad affrontare e risolvere tutti i problemi del giorno. Le mie decisioni portano solo cose positive. Io sono contenta della mia vita. Sono paziente e calma. Sono grata di poter vivere un altro giorno che vivrò con entusiasmo. Io sono concentrata, determinata, ho tanta energia. Vivo il momento presente senza il peso del passato e l'ansia del futuro. Io amo e accetto me stessa per come sono. Io mi sento sana e forte. Io ho tutto quello di cui ho bisogno per affrontare la vita. Riesco ad affrontare e risolvere tutti i problemi del giorno. Le mie decisioni portano solo cose positive. Io sono contenta della mia vita. Sono paziente e calma. Sono grata di poter vivere un altro giorno che vivrò con entusiasmo. Io sono concentrata, determinata, ho tanta energia. Vivo il momento presente senza il peso del passato e l'ansia del futuro. Io amo e accetto me stessa per come sono. Io mi sento sana e forte. Io ho tutto quello di cui ho bisogno per affrontare la vita. Riesco ad affrontare e risolvere tutti i problemi del giorno. Le mie decisioni portano solo cose positive. Io sono contenta della mia vita. Sono paziente e calma. Sono grata di poter vivere un altro giorno che vivrò con entusiasmo. Io sono concentrata, determinata, ho tanta energia. Vivo il momento presente senza il peso del passato e l'ansia del futuro. Io amo e accetto me stessa per come sono. Io mi sento sana e forte. Io ho tutto quello di cui ho bisogno per affrontare la vita. Riesco ad affrontare e risolvere tutti i problemi del giorno. Le mie decisioni portano solo cose positive. Io sono contenta della mia vita. Sono paziente e calma. Sono grata di poter vivere un altro giorno che vivrò con entusiasmo. Io sono concentrata, determinata, ho tanta energia. Vivo il momento presente senza il peso del passato e l'ansia del futuro. Io amo e accetto me stessa per come sono. Io mi sento sana e forte. Io ho tutto quello di cui ho bisogno per affrontare la vita. Riesco ad affrontare e risolvere tutti i problemi del giorno. Le mie decisioni portano solo cose positive. Io sono contenta della mia vita. Sono paziente e calma. Sono grata di poter vivere un altro giorno che vivrò con entusiasmo. Io sono concentrata, determinata, ho tanta energia. Vivo il momento presente senza il peso del passato e l'ansia del futuro. Io amo e accetto me stessa per come sono. Io mi sento sana e forte. Io ho tutto quello di cui ho bisogno per affrontare la vita. Riesco ad affrontare e risolvere tutti i problemi del giorno. Le mie decisioni portano solo cose positive. Io sono contenta della mia vita. Sono paziente e calma. Sono grata di poter vivere un altro giorno che vivrò con entusiasmo. Io sono concentrata, determinata, ho tanta energia. Vivo il momento presente senza il peso del passato e l'ansia del futuro. Io amo e accetto me stessa per come sono. Io mi sento sana e forte. Io ho tutto quello di cui ho bisogno per affrontare la vita. Riesco ad affrontare e risolvere tutti i problemi del giorno. Le mie decisioni portano solo cose positive. Io sono contenta della mia vita. Sono paziente e calma. Sono grata di poter vivere un altro giorno che vivrò con entusiasmo. Io sono concentrata, determinata, ho tanta energia. Vivo il momento presente senza il peso del passato e l'ansia del futuro. Io amo e accetto me stessa per come sono.